Salve! Alcuni di voi si ricorderanno che in circa 2 video fa, ora non so quando uscirà questo che state vedendo, la moto aveva qualche difficoltà a raggiungere gli alti regimi, no? Sembrava che si ingrassasse di colpo la carburazione. Ecco, oggi, sperando che non si tratti di nulla di grave tipo pistone, cuscinetti, quella roba lì, tenteremo di risolvere questo problema. Con me ho una candela nuova da montare sulla moto e anche una candela all'iridio, dovrebbe girare meglio. Avvicinatevi! Cominciamo a vedere in che condizione è la candela. Via la pipetta. Ecco, la candela risulta veramente distrutta, ossidatissima, untissima, perché ovviamente questa è una moto pensata per il cross, un motore che è pensato per girare sempre ad altissimi regimi e usarlo per fare enduro, in cui il motore spesso si trova sotto gop, senza dover sempre sparare al massimo, e il risultato è questo, una candela inefficiente, che si brucia. Come sempre la prova del 9 sarà controllare che faccia la scintilla avvicinando gli elettrodi della catena a una parte del motore e spedivellando. State attenti a non toccare la candela perché la scarica che arriva nelle dita non è proprio inconsistente. La scintilla la fa, ma la fa veramente piccola e non molto costante. Così è come si presenta la candela nuova, vedete che è bianca, bella pulita. E adesso la andiamo a montare sulla pipetta. Notate che la scintilla è molto più grande, molto più blu, molto più intensa, no? Vedremo se montandola cambierà qualcosa. La motina dovrebbe essere calda. Direi che era la candela il problema. Qui piano, non ci casco un'altra volta, grazie. Come viaggieri!
Wow.